La gente che non pesca pensa che pescare sia alienante o noioso, ma è esattamente il contrario. Ci sono centinaia di piccole decisioni da prendere, variabili che vanno considerate. Non sei mai davvero sicuro di cosa faccia la differenza. Ho lanciato troppo in alto, troppo a sinistra, ho riavvolto troppo lento o troppo rapido. L'esca sarà troppo lucente o troppo opaca? Meglio che stia qui o dovrei piazzarmi sull'altra sponda? Perché so che se solo mi spostassi là, dietro quell'albero, potrebbe essere diverso. Qualcosa può essere diverso. Qualcosa che io faccio può fare la differenza.